Ciao a tutti ragazzi, qui è Mark E siamo pronti a giocare su GT Racing 2 Facciamo qualche gara in campagna così a caso Con l'alpha Sì, dai Costa Azzurra, sorpassi Questa qui parla sempre Anche l'ingegnere parla sempre Devo abbassare il volume No, cazzo Io sto sempre a usare WASD No, devo riniziare No, perché praticamente sono abituato a usare WASD E invece si usano le frecce su sto gioco Allora, prendiamo la scia Vediamo di non fare figure di merda Attenzione Sangosascio Sankosascio Non fregniamo, noi qua loro frenano Sorpasso esterno Attenzione Puntiamo all'interno Andiamo da senza nome Si chiama così in italiano Questa curva Prendiamola Ok Drop, drop Ho derappato troppo Cioè, derappato Ho perso troppa aderenza Quindi velocità Qua ammogliamo un po' l'acceleratore Cazzo Conveniva anche frenare In effetti Fare curve senza frenare Non è che sia Tai Ecco Minchia Mi stanno risforpassando No, mancano No Vaffanculo vai Cosa che hai detto Max 9R Ti vorrò Cercare Ti ammazzerò Scherzo Ti distruggo già l'auto C'era un modo per guardarsi dietro Ok Questo Madonna santa Non ce la farò mai Mi sa che mi tocca Fare altri tipi di gare Eh sì 10 secondi Devo sorpassare ancora 4 rivali Niente ragazzi Questa è persa Questa è persa Basta Tempo scaduto Eh non ho guardato La scadenza Classe heavy Alfa Romeo Si può fare la sfida Dei campioni Seleziona auto Ok Qualificazione Alla diga del Glen Non ho letto Lo so Cos'è una qualificazione Senza che me lo dici Completa un giro Intorno alla pista Prima che il tempo scada Non è proprio così La qualificazione Però va bene Eh Sullo sterrato Ah no Ho tagliato tantissimo La curva Porca troia Ho tagliato la curva Pesantemente Vabbè Con ci si cambia la visuale Non c'è il garrail Però qua Oh mio dio Come cambia male Se io dovrei fare Sta Curva qua Ok Rimettiamo un po' Dai cazzo Questa Questa Dai Ora si va a vincere Un minuto Eh Sì ma la mappa così Non aiuta per niente Dov'è il traguardo A parte che Cazzo Ok Mi dovrei comprare Forse un gamepad Porca troia Quelle frecce È impossibile Cioè io ho sempre Giocato Gran Turismo Per PS Qua tagliamo La chicane Caccio Caccio Ce ne frega La chicane La chicane La chicane Stai zittà Stai zittà Ok Questa curva fatta Penso che il traguardo Sia qua vicino Manca 28 secondi Attenzione Inizio a vedere Civiltà Vuol dire che qua C'è il traguardo Vuol dire che qua C'è sta curva Infamissima Dopo la salitina È una curva S Sullo sterrato Cazzo No il traguardo Non è qua Il traguardo È tra molto Spero meno Di 10 secondi 9 8 7 Cazzo 5 4 Accelera macchina Accelera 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 52 Millesimi Giusto Sì Perché No decimi Madonna santa Ragazzi Sì Sarò il primo La prossima volta Lo so Vuoi dare un voto No Perché ovviamente È un'app E io ho Windows 8 Quindi posso Scaricare le app Direi che faccio Un'altra gara Tanto poi vi taglio Tutte le parti noiose Facciamo un monte Rainier Perché hanno Sti nomi assurdi Ragazzi Potenzio l'auto E ci vediamo dopo Ok Dato che sto registrando Ho speso Bucks Per Di sti cosi qua I dollarini verdi Gli ho spesi Per Migliorare l'auto Più velocemente Ho aumentato La velocità massima Cosa sarebbe Il che io Ora questa Ce la stava spiegando In inglese Il che io È Che se sei Cazzo Io continuo a premere Wast E Vabbè Dicevo Il che io È che se sei ultimo A fine giro Mi pare Vieni eliminato Sì Sì a fine giro Ma ora Le andiamo a prendere Tanto C'ho la macchina nera Al buio Non mi vedranno mai Non ho mica I fari accesi Sì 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 Come no Dovevo migliorare La tenuta Non l'accelerazione Cazzo Pronti a spaccare Il mondo E che io Continuo a usare Wast Ecco Vedi con una partenza Lanciata Cioè lanciata Una partenza da fermo Ma Con i tasti giusti Con i tasti giusti Con i tasti giusti Ci siamo Attenzione La Clio La Clio Non ha molto da Va a sbattere Per colpa nostra Perché siamo in traiettoria E E Chiudiamo questa mito Che però ci soppassa In velocità Più accelerazione Nenna Val Val Minchia Quanto spingi Sì Sono salvo Fino a un certo punto Che cazzo fa Quello con la Clio Madonna santa Dietro Ok È lì Mai guardarsi dietro Prima di una curva Soprattutto in sto gioco Attenzione Attenzione Ci sta staccando C'è troppa più accelerazione E forse Anche Più tenuta Ok Però l'abbiamo ripresa qua Curva perfetta Attenzione Si può fare Si può fare Ora Freno Chiudila Cazzo Troppo interna Vabbè Se non andiamo noi Non va nemmeno lei Lei perché è una femmina Almeno la foto è quella Oh Merda Non dobbiamo farci sorpassare Dalla Clio Ecco Sì ma facciamogli guadagnare terreno Bravo furbo Bravo furbo Fatti sorpassare ora Salvo Salvo Dove è il traguardo? Eccolo Sono salvo Sono salvo Un pedometro Un pedometro Un pedometro Non poter Sì Ho eliminato Miedo Io l'ho eliminato No Oh merda E chi lo recupera più Questo dai Ciao Che cazzo di auto C'hai E' un Alfa Romeo Mito Finta Ecco Certo che senti Il guido male Vabbè dai Seconda posizione Su tre Va bene Va bene così Va bene così Ragazzi Ora qua c'è la curva Prima dell'autogrill Che poi non è un autogrill È un benzinaio Ma va bene così E E E Oh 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 Arriveremo Fino Al traguardo Ma nemmeno Con il Cazzo Ecco Così Quanti metri Ci ha dato 180 170 No vabbè Basta raga È finita Sì Curva Perferta Questa un po' Meno E Sì Ok 200 metri Sì Tra un po' Mi doppia Guarda dov'è A parte che se me lo metti Perché parla Quando parlo io Vabbè Se mi metti il bollino rosso Sulla minimappa Lassù Io penso di giocare A un FPS Ah no ragazzi Ci ho lasciato la freccia Davanti allo schermo Vabbè Fate finta che non ci sia Ora l'ho levato Tanto non va Dato fastidio 400 metri Sì Ciao Vabbè Seconda posizione Meglio che niente Almeno me le dai le stelle Me le dai le stelle Me le dai le stelle Non mi dai le stelle Non mi dai le stelle Non mi dai le stelle Bene ragazzi Direi che possiamo chiudere qui Una notifica Cosa sarà È stato aggiunto Ah ok La modifica di prima Bene ragazzi Grazie Ragazzi Grazie di aver guardato il video Ci vediamo Alla prossima Ok scusate ragazzi Sono sempre io Volevo dirvi che Sono scemo Non so stoppare un video Premo prima il tasto per stoppare E poi saluto E infatti Il saluto Qua è tagliato a metà Quindi Ciao a tutti ragazzi Ciao